guarda come la fa bene quando esce dalla giù. A me mi dà fastidio, vedi, due rettilinei, se la prima destra e la seconda sinistra. No, ascolta. Là mi dava fastidio là. Qui fa così e non so appunto. Solo più prima sì, oh, c'è il motore che è 160 e dopo è il 60. Guarda che neanche l'imitatore dopo fa paura, c'è il motore che deve essere sufficiente.